topo e la ranocchia. Un dolcissimo topolino di campagna, col musetto simpatico e due occhioni scuri, vagando tutto solo per i campi, incontrò un bel giorno una buffa sgraziata ranocchia. Osservandosi al principio dubbiosi, i due fecero ben presto amicizia. «Sai, mi piacerebbe sapere come ti procuri il cibo», chiese quella. «Oh beh», borbottò il topolino con la testa bassa, «non è che io sia un gran campione, anzi, faccio enorme fatica a trovare qualcosa da mettere sotto i denti». «Ehi», gridò la rana, «che ne diresti se andassimo insieme a caccia di cibarie? In due di sicuro avremmo più fortuna. Potremmo legarci con una catena l'uno all'altro, così da essere sicuri di non perderci». Il topolino rimase un istante a riflettere, quindi disse: «Mi sembra una buona idea». E così fecero. Legati insieme, i due si diedero da fare per cercare del cibo, e bisogna dire che ne trovarono proprio tanto. Quando alla fine della giornata furono veramente sazi, si incamminarono verso casa. Ancora incatenati, giunsero allo stagno della ranocchia e questa, senza pensarci due volte, si tuffò decisa nell'acqua, trascinandosi dietro il povero topino che, non sapendo nuotare, si mise a urlare e cominciò a dibattersi per non annegare. Un nibbio, osservando dal cielo tutto quel trambusto e vedendo il povero topo ormai privo di sensi, pensò di aver trovato un buon bocconcino. Si precipitò allora sullo stagno e afferrò con gli artigli il corpo del topino, al quale era legata anche la ranocchia. Risvegliato dalle grida della rana, il topolino iniziò con i suoi dentini aguzzi a morsicare le zampe del volatile, il quale aprì gli artigli per il male e li lasciò ricadere. I due toccarono il suolo senza farsi male, ma decisero subito di togliersi quella catena che gli aveva procurato tanti guai. Quando si decide di legarsi a qualcuno con un vincolo d'amore o di amicizia, bisogna ricordare che ogni persona ha esigenze diverse dall'altra ed è necessario, per quanto possibile, assecondare i desideri di entrambi i componenti la coppia. Esopo.